Che senso avrebbe continuare a fare trading se i miei risultati non soddisfano le mie aspettative? Giustamente non avrebbe senso continuare. Tuttavia, rinunciare potrebbe anche non essere la scelta più saggia da fare in un momento di totale smarrimento. Ci hai mai pensato? Questo perché se io avessi rinunciato tutte le volte in cui rimanevo deluso da qualche negoziazione andata male, probabilmente nessuno avrebbe mai parlato dei piani cartesiani applicati al Forex. Non ci sarebbe mai stata un'alternativa come la GMAT FX. Situazioni di profondo abbattimento morale si creano quando le proprie aspettative superano di gran lunga ciò che la realtà ha capacità reale da offrire, e questo si verifica nel momento in cui si ignorano le effettive possibilità di ciò che stiamo facendo. Crei sotto una falsa prospettiva attese che con molta probabilità non potranno mai essere soddisfatte per un limite a te sconosciuto. Insomma, sulla base di cosa tu stabilisci che il risultato che stai ottenendo sia migliore o peggiore a ciò che effettivamente avresti potuto ottenere agendo diversamente? Ed ecco qui che se tu avessi una panoramica dettagliata delle possibilità che non sono state prese in considerazione, probabilmente faresti delle scelte più sagge e razionali in un determinato contesto, perché disporresti di un metodo di misura più affidabile rispetto all'emotività che in certi casi amplifica e distorce quello che in realtà potrebbe anche non manifestarsi. Ed è questo il punto cruciale, dove l'informazione svolge un ruolo cardine sugli scenari futuri delle tue azioni. La conoscenza delle possibilità. Fra tutti gli itinerari possibili ed immaginabili, stai realmente seguendo la traccia corretta che ti condurrà al tuo obiettivo? La totalità degli operatori sovrascrive i propri errori con ulteriori errori perché trova più conveniente ignorare i propri fallimenti. Chiaro, nel momento in cui si presta attenzione ai dettagli dei propri sbagli è indubbio che provi inquietudine, ma è proprio tra le pieghe, o per meglio dire piaghe, di quel malessere e disagio che si nasconde la soluzione che cerchi. La verità è che sono le continue situazioni di avversità che hanno quella caratteristica di spingerti con violenza al miglioramento. Questo perché quando le cose vanno bene non si presta particolare attenzione al perché vanno bene, e in quel momento di boria si diventa vulnerabili alle circostanze, cosa che non posso affermare quando affronto una situazione avversa. La mia attenzione è totale allo sviluppo di una soluzione che mi tiri fuori da scenari ostili di mercato. Molto spesso quelle situazioni le creo intenzionalmente. Ho un conticino e volutamente perdo soldi. Pago il mercato per ottenere in cambio una lezione. Le migliori soluzioni in assoluto che io potessi trovare in contesto di totale avversità le ho intuite analizzando situazioni sfavorevoli alla mia esposizione. Ho capito di più del mercato in quel determinato contesto avverso rispetto a quando mi trovavo in totale armonia con la fluttuazione stessa del mercato. Gli errori sono le tracce che ci indicano la strada del fare bene. Non bisogna ignorare quei segnali. Sono tanto importanti quanto insostituibili, perché si adattano al tuo modo di essere, al tuo approccio, al tuo modo di fare. L'errore ha la particolarità di descrivere chi l'ha commesso, ed ecco che è da lì che bisogna ripartire, indagando e analizzando l'evento che l'ha causato, affinché si familiarizzi e si riconosca lo scenario che ti porta a commetterlo, in modo successivamente da evitarlo. Quindi non prenderti troppo seriamente se hai deluso le tue aspettative, non essere troppo severo nel giudicare le tue capacità, non abbatterti. È solo una questione di proporzione. Tanto più ignorerai i tuoi errori, tanto più tempo si porrà fra te e i tuoi obiettivi. Tanto più sbaglierai, tanto più avrai materiale su cui lavorare. Mi auguro che tu lo faccia con intelligenza.